Mi leggo delle poesie che ho scritto io e che originalmente avevano un'intenzione drammatica però vedevo che ridevano quando le leggevo allora ho pensato di lasciarle uguali però volgerle al facito. Però prima di leggere le poesie permettetemi di leggere una poesia di un grande poeta che è stato per me mentore Stefano Frosi, detto anche Nicola Dispoli, leggerò prima una poesia di Stefano Frosi dal titolo Stille. Bellissima.